Pasqua, che bella sta macchina. Ti piace sta macchina? Oh, that's it's beautiful. Oh, si, che sa macchina aveva tutto così. Che se, it's a Thunderbird? Si. Così si dice Thunderbird? Thunderbird, yeah. Aveva power window, power brake, power mirror, aveva tutto, power everything. Aveva pure il moonroof, il sunroof, aveva tutto aveva. Ma io mi sento quello qua di aca, che t'è in sta macchina? Questa macchina aveva idiot seats, si chiamano. Eh, l'hidiot seats, eh? Dov'è sto bottone per il culo? Ah, la mano sinistra, io qui, vedi come ti guardi il culo, bello, nice, nice. E' un specchio per un make-up che c'è? Si, Rosi, bello, vedi qua. Proprio sopra la testa là un specchio, mentre tu Rossetto, mente, ti piace. Guarda qua, pure un specchio ha power, power seat, power window. Quante è bella sta macchina? Si. Finalmente che nemmo fatto una macchina nuova, ma che era un palladino, ti ha fatto un prezzo buono. Si, mi ha dato un bello desconto Franco. I like palladino, he's a friend of mine, come dici non ha anche la propaganda. Si. Ha ragione. Friend you, friend me, I like palladino. Friend everybody Franco, ma senti ca, tu sai che mi piace più o meglio che sta macchina aca faccia veloce, molto veloce. Ma pass qua, ti posso domandare una cosa, dove cazzo stiamo andando? Andiamo su qua a quattrocento qua. Quattrocento? Ma io vedo cacca siamo arrivati dentro al bosco, vedi vacche, cavaggi, che cazzo sei? Rosi, aspetta che prendiamo la mappa, cacca, vediamo, vediamo la mappa che c'è. Vedi, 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 vedi dove siamo, vedi, vedi. Malo, Rosi, che sto cazzo di cervo a dove è arrivato? Pasqua, che è successo? Non vedo, sto cervo è arrivato. Che dove cazzo sono da cazzo si corna. Ma chissaccio, a me mi è nato proprio davanti. Ehi fuoco mi, guarda tu. Ma non, che succede alla gamba, Rosi? Oh, io fuoco che mi sta descendo sanga a sa gamba. Aspetta, aspetta, chiamo One Star, canna posso pusci, One Star, puscio il bottone qua. Sì, come hai visto? Allora, Allora, scemo, scemo, senti qua, ho bisogno di scemo, ambulanza, poresse. Help! What seems to be the problem, sir? What happened? Cervo, no dear, no dear hit the car, please, Shane. Lasi一點, Pasqua, dicciinha, perché non mi who. Is the animal OK ma'am? Is everything, is the animal breathing? Come hai detto, effectiveness? Non so se nessuno è un animal è OK, che cosa da fare? Animaal? Ma sono thenasciự, ho divento, fuoco quindilonanna parte del telefono, ho inconceuto, che i tuoi uches strizzoli e il giro è Experience? Io an式a�� i miei Sir, am I talking to you or am I talking to your bitch wife? Bici mi ha chiamato chi su? Who's in this, Rosie? Stora Q, na mia mi ha chiamato Bici. Ma, no. Bici mi ha chiamato mia. Bici, you say to me, Bici. Mr. Parmigiano, your wife is being very rude to me. Bici, you say to me, Bici, c'è mamma, t'es suorta, c'è non era una bici mamma, t'ondi trovava mango tuca. Sto cornuto in merda. I want to speak manager italiano, please, right now. I don't need it. I want to speak manager italiano. This is crazy. This is disgusting. Shem, we'll call the manager right now. Ma, guarda, tu i gendestan mori and nekisukavi chiama Bici. Bici. Chiama mo' manageri, rimbombito, chiama. I want to speak you manager. Yes, italiano, yeah. Pasqua, dico, chiam. Chiama, chiama' manager italiano mo'. Just a second, sir. Just one second. I'm going to give you another representative. Okay, this brigat. Hold on one second. And don't you be rude to me, ma'am. Oh, shem, please. Ma, fuck you, I want to speak to your manager. Oh, now you're getting carried away. You're being very bitchy, ma'am. One second. Allo. Why? Vigilio. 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 Vigilio, vina qua. Vigilio che ti parli. Vigilio? Vigilio. Siamo italiani. Siamo italiani. Vigilio. Siciliano. Salutala Sicilia. Siamo italiani. Vigilio, seri qui. stiamo guardando che abbiamo piatta la macchina nuova la giornata a palladini e stiamo guardando qui sopra la quattro giorni che ha ancora una macchina nuova e stasera il marito ma hanno nato un cazzo di cervo ma sul cervo è vivo ancora? e sti corna Vigilio si è verde, il cervo è ancora vivo Vigilio, sti corna stai sotto dentro la macchina e mi hanno struppiato una coscia aspettate che su cosa lo portammo sul cervo, lo portammo nel mio cucino e cacciava la maccheria Vigilio, mi hanno nato una buonanza per piacere che stai morendo qui e ve la vanno subito subito, non di preoccupare che io... Pasqua vedendo un ospitalo, vedo dove cazzo facciamo io si aspetta, Vigilio, si andiamo qui, la macchina ancora la posso muovere facciamo un backup, facciamo un backup e chiamo il cane ce l'avete in un conteggio il gioco, ce l'avete in un conteggio, che mi faccio con il conteggio? Vigilio, vigilio, che mi facciamo a tutta stasera? e dai, che stasera mi facete gli stai manco usando Vigilio, quando vai in giro tu e tutta la Sicilia, che io qui stai crepando e tu stai pensando che la cazzo di cervo va a fangolo manda manco in ospitalo oppure manda manco una cazza di buonanza? ok, spero sì, che ora giriamo giriamo la macchina, non ti preoccupare che ti portai all'ospitalo dimmi, vigilio c'è una cazzo in station questa compagnia serve solo per cazzo vigilio, a sinistra o a destra, dove vai? come ti chiami signora? ma guarda tu che fortuna signora? io mi chiamo Rosina Rosina, dir lì, non ti preoccupare aspetta, siamo qui siamo qui, mi mangio un uve passfully, ma questa finestra è mi piace si l'ho fatta sinistra siamo cala quattrocento compa siamo cala quattrocento vai al sud e arriva all'ospedale resi non ti preoccupare amore mio conte bordi onde preoccupare amore mio come arriviamo all'ospedale